una lettera che ho scritto per questa città. Non è stata solo una grande festa multiculturale, quella del 16 marzo nel quartiere della stazione di Udine, perché questa iniziativa spontanea, organizzata dagli amici del quartiere più complesso e problematico del capoluogo friulano, è stato un autentico atto di amore da parte di molti cittadini nei confronti di quello che è forse il luogo più affascinante della nostra città. Affascinante come la sua gente, italianissima ma proveniente anche da ben 63 paesi diversi, un laboratorio di integrazione cresciuto all'ombra di un palazzo, quello della stazione ferroviaria, che dal 1860 guarda tutto. E questa giornata gioiosa è cominciata proprio con un pranzo sotto le Magnolie, in via Roma, dove però abbiamo parlato di cose anche molto serie, senza peli sulla lingua. Tutti sappiamo che senza giustizia non ci saranno mai la pace. Mi chiamo Saul, sono il presidente dell'Associazione Sociale e Culturale Latinos di tutto il mondo. La salsa colombiana è diversa a quella portoricana o a quella cubana. E dopo il confronto fluidificato dall'ottimo caffè di Gigi, coraggioso commerciante di questo quartiere, è partita la prima attività in movimento di questa festa, il viaggio tra i negozi etnici di Borgo Stazione, una passeggiata in cui si è ammirate le vetrine, le merci importate da ogni angolo di questo mondo interconnesso e si è parlato naturalmente dei protagonisti di queste botteghe, i commercianti, arrivati qui da tutte le latitudini e proprio qui hanno fatto radici, svolgendo un preziosissimo servizio di prossimità apprezzato molto anche dai residenti italiani. Un emporio multiculturale al servizio dei cittadini senza distinzione alcuna. Siamo passati anche davanti al sarto cinese, categoria molto particolare di genti che qui commerciano e lavorano 365 giorni l'anno, che qui mentre tutto si trasferisce nei famosi non luoghi chiamati centri commerciali. Abbiamo portato a Udine l'autore del libro sui non luoghi, l'antropologo Marc Auger, e ci spiegò qual è la differenza tra uno spazio di plastica che non ha identità e luoghi che invece hanno un'identità, hanno una storia, hanno delle storie. E adesso stiamo per attraversare la strada e stiamo per entrare in quella che io ho definito in altre occasioni, con una piccola forzatura, la zona araba. Forse il nostro amico Rashid non si aspettava tutta questa calca fuori dal suo negozio aperto dal 2015 e che qui è un autentico punto di riferimento, tanto che lui vorrebbe aprire anche la domenica se glielo permettessero. E questo marocchino simpaticissimo e perfettamente integrato vuole mostrarci proprio la sua bottega e i suoi 3 bravissimi collaboratori al lavoro. I suoi clienti sono praticamente al 99,9% furlani. Naturalmente stiamo esagerando, ma neanche tanto, perché qui davvero è un altro crocevia di questo quartiere multietnico ed è un vero piacere osservare Rashid e i suoi collaboratori al lavoro e i suoi clienti affezionatissimi che tornano sempre, non solo perché questo è un barbiere low cost, ma perché questo è davvero un posto in cui si apprende anche dal minimo gesto e dalla simpatia di questa gente incredibile. Ed è un piccolo evento questo incontro internazionale che attira curiosi da tutte le parti che continuano a entrare a vedere Rashid in azione mentre dialoga ovviamente in italiano con questi amici arrivati per conoscerlo e per vedere con i propri occhi che qui, oltre al crimine e a tutto il resto, c'è anche tanta umanità e la vita che scorre tranquilla. E dunque avanti con la passeggiata alla prossima tappa, la bottega del caffè,
e questo è davvero un altro crocevia in cui ci mescoliamo, anzi l'abbiamo organizzata apposta, questo coffee break, in un luogo frequentato da una clientela di 64 popoli, che qui comunque il caffè per inciso buonissimo lo devono ordinare, e quindi la lingua veicolare di tutti è l'italiano, compresa quella dei titolari Kai Fan Fang e il padre Kai, che nonostante vengano dalla Cina sono più italiani di chi sta facendo questo video. 8 caffè, 3 macchiati. E naturalmente tutto intorno è tanta la curiosità per questo gruppo di italiani molto nutrito, venuto addirittura qui a bere il caffè laddove succede un po' di tutto di giorno e di notte, e siccome la nostra è una festa inclusiva, anzi è una grande festa del quartiere, abbiamo fatto in modo che tutti partecipassero con pari dignità oltre ogni barriera. E allora dal melting pot molto glocal di via Leopardi, quello per inciso dove l'esercito gira e gira, ci spostiamo nel cuore di Borgo Stazione, alla scuola Dante, quella multietnica dove gli italiani sono davvero pochini, ma tutti parlano italiano, come ci ha confermato la dirigente Rosaria Arfè e la maestra Cristina, all'inizio di un'altra passeggiata chiamata 6 stazioni N storie, in cui anche l'amico Giorgio Ganis, malgrado il traffico, è riuscito a veicolare i messaggi in bottiglia di questo quartiere, che noi, come fatto sin dal pranzo, abbiamo invaso pacificamente, rioccupandolo per lanciare messaggi, in fin dei conti, di speranza. E quindi dalla scuola Dante, dove eravamo davvero in tantissimi, ci siamo spostati sotto il Palazzo di Vetro, opera dell'architetto Hermes Midena, un anticonformista che tante opere ha lasciato alla città di Udine e una ne ha voluto donare proprio al quartiere della Stazione. Come ci ha spiegato l'architetto Roberto Cocchi, un altro amico di questo quartiere che ha una serie di ricchezze che è il nostro dovere far conoscere al più ampio pubblico possibile. Nuova primavera a Borgo Stazione, questo era quello che Marco poi ha organizzato. Questo Ribaldo è arrivato qui nel 2019, io l'ho conosciuto pochi giorni dopo. Lui è stato ospite del più lussuoso hotel udinese che si chiama Cavarzerani. Per inciso ho cercato io, ma non mi accettavano a me. Mi pare che lui pagasse meglio, io non me lo posso permettere. Però ha scritto una cosa per voi, attenzione, non per me, per voi. E non gli ho chiesto di cosa dovesse scrivere, gli ho chiesto devi parlare e devi lanciare un messaggio sul Pakistan e su Udine. Non lo so, non l'ho letto, vi giuro, ho letto solo l'iniziale e ho detto mi piace. Buonasera carissimi, io mi chiamo Wajid e vengo dal Pakistan. Una lettera che ho scritto per questa città. Mia cara Udine, ti devo un mondo di ringraziamenti per i meravigliosi 4 anni trascorsi tra le tue braccia. La tua bellezza, con le tue stradine affascinanti e i tuoi caffè profumati, accoglienti, è stata il mio rifugio sicuro. Ogni giorno portava nuove scoperte tra loggia e castello, rivelando i tuoi scorsi mozzafiato e i tesori nascosti. Ma ciò che veramente mi ha fatto sentire a casa sei stata tu, con il calore della tua gente. Fin dall'inizio mi hanno accolto a braccia aperte, facendomi sentire parte della famiglia. Ho condiviso risate e storie con amici meravigliosi che sono diventati dopo come parenti. Ora, mentre mi preparo a dirti addio, rifletto sul mio percorso personale durante anni questi. Grazie a te ho avuto l'opportunità di sviluppare nuove competenze, imparare una nuova lingua, cultura e cucina. Importanti traguardi professionali. Il mio lavoro qui è stato gratificante e mi ha permesso di crescere in modi che non avrei mai immaginato. Ti ringrazio Udine per avermi offerto questa esperienza di crescita e realizzazione. Con tutto il mio amore, Wajid. Grazie. Mandi. In realtà l'ha copiata su Google, però grazie, questo è mio.
24 ore su 24 naturalmente. Dal punto di vista delle sostanze stupefacenti era ancora un'isola felice, non ce n'erano. E giustamente quando sono a decine le persone intorno a noi qualcuno pensa che non abbiamo tutte le rotelle a posto e attiriamo di conseguenza quello che vogliamo, ossia la gente del quartiere. E qui nessuno ormai capisce più nulla perché il gruppo da un lato continua verso l'ultima tappa della passeggiata sotto la stazione ferroviaria e così mentre siamo in tanti a fare casino sotto il palazzo della stazione in tantissimi sono già all'aperitivo della dadaista che del resto è cominciato in ritardo, come si vede dal fatto che già da un bel po' di tempo la gente si sta divertendo, è anche un mondo. No se da de cuenta que un corazón amarrado, cuando le sueltan la rienda, es caballo desbocado. Y si una potra la sana, caballo viejo se encuentra, el pecho se le desgrana y no le hace caso a faceta, y no lo obedece a freno, ni lo para un Corazón latino, Udine. Llega así, de esa manera, caballo, caballo. Cuando el amor llega así, de esa manera, caballo, caballo. Omamang ba, osumaing baki, jamamang bai, osumaing ba. E insomma, dopo l'entusiasmo con cui sono stati accolti i brani dei Corazon Latino e di Selas, Colombia e Costa d'Avorio uniti in questo quartiere internazionale di Udine, che per un giorno si è messo alle spalle un passato difficile, guardando a un presente forse più roseo di quanto tanti cittadini che qui magari non ci passano possono immaginare. Cosa aspettate dunque anche voi a venire in Borgo Mondo? Omamanga ya miesu mama imbaki jama mangbai osumai la Mamangaki, mamangba, ya miesu mama imbaki, jama mangbai, osumai ngao, jamu, ya, miesu mama imbaki, ibo yegbengu, bakungango mani, Entre las remorse y el mangiante che strondene di ogni bande. Navigante tutte las vengo, io sapendo non so ai cai, sempre in bagnare qualche cesso soy sedato, non finisco con gli amici, tutte quante l'utrisini, alle sempre verde a scovato non hai credato. Ma trovato l'hai credato, scrocco non hai credato, l'hai credato, l'hai credato.